Dove c'è la guerra Dove c'è la guerra non conta più l'intelligenza Si è stupidi dalla paura Dove c'è la guerra non conta più l'amicizia Si sospetta di tutti e si teme di tutti Dove c'è la guerra non conta più l'amore È l'odio che comanda Dove c'è la guerra non conta più le speranze Eccetto la speranza della pace Dove c'è la guerra non contano più le allegrie La morte segna di sé alle giornate Dove c'è la guerra non contano più le risate Le ferite portano lacrime Dove c'è la guerra non conta il riposo Ci si affatica notte e giorno A dominare la paura A trovare da mangiare A ripararsi dalle bombe A difendere i propri cari Dove c'è la guerra non conta lo scorrere lieve felice Del sangue nelle vene Troppo nel vene versato Fuori dal corpo Dove c'è la guerra non conta il dolore Come esperienza che fa crescere A valanghe ci sommerge E ci fa diversi Più cattivi e vendicativi Dove c'è la guerra non conta più la famiglia Siamo tutti ostaggi E possibili bersagli Dove c'è la guerra non conta più il giudizio Sia pro o sia contro Senza differenzazioni Dove c'è la guerra non conta più la cortesia Tutto diventa brutale e insicuro Dove c'è la guerra non conta più la conversazione Il silenzio del terrore ha la meglio su ogni cosa Dove c'è la guerra non conta scrivere L'azione dà il senso alle giornate Dove c'è la guerra non contano più le gioie degli incontri L'altro potrebbe essere un nemico Dove c'è la guerra non conta più passeggiare Si corre per cercare un rifugio Si corre per sfuggire a un bombardamento Dove c'è la guerra non conta più studiare Il tempo è accorciato brutalmente E svuotato dai suoi contenuti di stabilità Dove c'è la guerra non conta più l'affetto di un cane Di un gatto Gli affetti minimi saranno considerati inutili e nocivi Dove c'è la guerra non conta più la pittura Gli occhi imparano a guardare solo le macerie O i colori della distruzione Dove c'è la guerra non conta più la musica Il suono delle bombe sarà più forte Gli occhi imparano a guardare solo le macerie